Ma comunque sta benissimo ed è comunque un bellissimo colore e illuminiamo la nostra cattedrale. Illuminarla vuol dire che la cattedrale è un luogo di bellezza, ma la bellezza più grande sono quei bambini che sono stati e sono ancora adesso, il nostro ricordo e pensiero va a loro, nelle terapie intensive della nostra città e del nostro paese. Sono loro che gettano una luce di bellezza sulla bellezza della cattedrale. Quindi viva la giornata del prematuro e forza, la luce si accenda. Come si fa a passare la voce che la luce deve... È bellissima, È bellissima.